Pronti? 1, 2, 3. È buono il primo segnale con Sissi Mamma che si avvantaggia, Numero attaccata al 2, largo da Zanna Bianca 0 Gravity che Bass, passa a condurre. squalificato. Squalifica per Zanna Bianca e intanto Zero Numero Gravity 5, prende ultimo subito Dalvio, vantaggio, la squalifica anche per ultimo squalificato. Dalvio. In seconda posizione Sissi Mamma, mentre in coda ovviamente Rusada SMS che è a una quarantina di metri dalla testa. Lunga fila indiana, quindi dopo i primi 400 metri di gara. Conduce Zero Gravity, seconda posizione per Sissi Mamma, poi Teseo Gas, ancora Val Gardena Jet, Tildemati che precede Rugiada SMS. 31,7 per il quarto iniziale, 600 di tutto comodo, 48 per Zero Gravity che continua a guidare liberamente, nessuno muove all'esterno e così se ne va il primo giro di corsa, coperto nell'ordine del 1-3,5. Zero Gravity in vantaggio, seconda posizione per Sissi Mamma, poi Teseo Gas, ancora Val Gardena Jet, Tildemati e Rugiada SMS, in un ordine che non cambia nemmeno dopo un chilometro, coperto nell'ordine dell'1-19,2, ora dalla posizione di retroguardia. Avanza Rugiada SMS, vedremo se subirà qualche anticipo. Rugiada continua nella sua azione, probabilmente Val Gardena Jet ne vuole prendere la schiena anticipando Tildemati, così passa Rugiada mentre la sua scia è presa da Val Gardena in anticipo su Tilde. 15-1 il parziale ora per Zero Gravity, in seconda posizione Sissi Mamma, all'esterno Rugiada cerca di avvicinarsi ma Zero Gravity fa andatura, ora 15 il parziale, non riesce ad avvicinarsi Rugiada ed è allora Val Gardena Jet che scatta in terza ruota, mentre Zero Gravity spara un altro parziale in 14,4, Sissi Mamma in seconda posizione ma non si avvicina ed è invece Val Gardena Jet a ingambarsi bene all'esterno e a raggiungere e sopravanzare parzialmente almeno Sissi Mamma, mentre comanda sempre nettamente Zero Gravity. Zero Gravity entra in testa in addirittura d'arrivo, una quindicina di metri di margine abbondante sui rivali. Val Gardena Jet deve essere richiesta, mentre Zero Gravity conclude facile nelle mani di Giorgio Cassani che può vincere così nettamente l'handicap. Il secondo posto è per Val Gardena Jet, al terzo ancora Sissi Mamma. 1,16,8 il ragguaglio al chilometro con 29,4 e 29,6 a chiudere, che significa 59 per gli ultimi 800 metri. Era davvero difficile riuscire a agganciare Zero Gravity, oggi perfettamente intonata con Giorgio Cassani che la guida, neanche il trainer, la quota al totalizzatore di 4,62. Corre in progresso Val Gardena Jet che è buona seconda, mentre al terzo finisce la postata Sissi Mamma.